molto bello questa corda o anche sbagliato però c'era il suo fascino anche sbagliato come lei questi quattro diamanti non hanno uguali al mondo hanno il potere di capovolgere il destino danno vita ai sogni ai desideri il re vi li dona insegno di gratitudine alcuni di voi già conoscono me, sono un sex addict mi piace essere un sbagliato fare tutto ciò che voglio fare tutto ciò che voglio fare mi piace essere sbagliato e sbagliato sul piede sentire un po' di pezzi e non ha niente con la bellezza è solo solo cose ma lo sai che mi è tornato a voglia? se avete notte si può e dai potreste chiamarvi il re notte maestà voi siete un abile amante il nome più giusto per voi è il re toro o resta il loro sempre il nome di noi il nome è Leo porta il nome è Leo Grazie a tutti.